Negli episodi precedenti A 메시지의 역할은 A 메시지의 역할은 A 메시지의 역할 유대의 역할 것입니다 유대의 역할 동력의 역할 구조 군대의 역할 조화될 괴뢰 공주 Bello raga, benvenuti in questo nuovo episodio della UHG L'ultimo episodio dell'UHG E sta scendendo la notte, quindi togliamoci dal cazzo Torniamo nel nostro buco momentaneamente Più che altro perché sarà un problema Sì, esatto Ah, tengono il giorno perpetuo? Aspetta, vediamo che dice Sì, allora no, stiamo qua sopra Di laser quanti ne avete? 15 Ah, più 4 Adesso ce li suddividiamo Allora, poi tra l'altro bisogna anche pensare Come gestirci il PvP finale Questi qua sono tutte quante le farci che abbiamo? Sì Rimandiamo qua, aspettiamo che ci tirano Meteoliti E prendiamo altro diamante E ve? Allora Stiamo qui Eh, buone d'oro? Cioè, ne abbiamo altre? Ne ho due, se me ne serve una Ah, se vuoi una che non ci vuoi Più che altro da averne una almeno a testa per il PvP Eh, io ce l'ho visto Oh, le mangio già adesso No, io la tengo Cioè, sono full vita e la tengo Eventualmente se sono Aspetta, come siamo messi? Tu sei full Sinodo? Io ho 5 cuori Panic? Di 3 e mezzo Eh, allora E io ne ho 4 Siamo messi un po' di merda Che dici, la mangiamo? Poi vedi tu Ti arculo Ti direi Aspetta un attimino E vedi come siamo messi con gli avversari Ok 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 Qualcuno sa dove sono le coordinate? Sì, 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 lo so io Mi riesco a orientare abbastanza bene Adesso tipo, andiamo da questa parte Quindi praticamente ritorniamo vicino A dove c'era la base E poi però Proseguiamo un pochino Nell'altra direzione Ma che siamo stati stupidi, ragazzi Cosa? Nella foresta rossa c'era il milio Ma c'erano i funghi blu Potevamo farli crescere, porca Cazzo, è vero È vero Sali, vai verso sinistra Porco 2 Ho visto il meteorite cadere Madonna il volume Eccoci, eccoci Diamante, diamante Diamante, vai Allora, da quella parte Tra l'altro bisogna anche passare per il rover In tutto ciò Che ci siamo completamente dimenticati E al rover ci sono gli incudi Al rover non lo so Al MAV sì Eh, la base sta dietro Però non sta verso sta parte Lo so, lo so Minchia, ragazzi C'era dei 4 chunk No, sto tenendo fisso a 9 Tanto il server è fisso a 9 tecnicamente Credo Non so se poi l'ha modificato Vedevo già da giù Muoviti reverse to deathmatch Eh, un attimo, arriviamo Madonna Bene Ci ha bersagliato la base Mi sa che era noi Eccolo, un altro Ti evito le meteorite che cadono Tantissimo Meno 9,64 E la Z Eh, meno 181 Trovato Ok G, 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 g Eccolo qui il rover Non vi vedo Ok, l'ho visto il rover Dove cazzo è Dove cazzo è il circuito di merda No buono questo, comunque Eccolo Preso Preso, perfetto Ok, ci siamo Madonna, mi hai capito Ma che c'è, g, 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 g Ci vedrete addosso, lega Porca il secco Oh, eccola Vedi, mi ricordavo che E' velocemente in mezzo Faccio lava Ok Lava No, quella cesta L'ho già presa io Aspetta Aspetta, lava Lo c'ho secchio Oh, è vero Vero Tech Davvero PVPR Mi sento spiato Non poco Da, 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 da Lore Sì, anch'io Riusciamo a farci due miele? Eh Se ce la facciamo Con loro che abbiamo Aspetta che Ho visto me Eh, lo sapevo Lo sapevo Eh, Lore Ci stai ascoltando? Lore Lore Non ci caga Perfetto Frutto Frutto? Sì G, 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 g Se riuscite a fare Almeno un'altra Mela d'ora testa Madonna Eh, se mi date Le pepite E forse posso fare G, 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 g Ho preso Ho tre pepite E quattro di gozo Di oro In gotti Dunque, raga Orchi aperti Perché potrebbero arrivare In qualsiasi momento Oddio No, raga Ci tocca andare Ci tocca andare Ci tocca andare Via, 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 via Allora Mi ripeto un attimino Le coordinate 35 Meno 2, 3, 7 Dobbiamo camminare Un pottio, raga 35 La spada è in febbro Quella super incantata No, no, no Sono a posto Ok Mi raccomando All'inizio Dobbiamo prendere Tutti quella Dell'immigrabilità Sì, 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 sì Non fa nulla Smeraldo Hai preso controllo Del centro Quelli Ok, vuol dire Tesla, mi sa Che hai creato Un mostro Tra l'altro Vi ve lo dico Quando arriviamo Il deathmatch Io metto Giù il jukebox E il disco Ok, raga Ci siamo Questo è al centro No, però Questo qua è al centro Stiamo ancora a Mille Cioè, a meno 120 Vedi quest'area Bianca qui Ok È questo Questa qua è una conca gigantesca Perfetto Ok Allora Ora dobbiamo solamente Vedere dove stanno i nemici Esatto Fammi aumentare La distanza di rendering Se vieni tutti qua Ci mettiamo l'invisibilità Già Sì Lo aspettiamo Ogni tanto ne ho due L'invisibilità Ognuno è da tre minuti Quindi abbiamo Sei minuti di invisibilità Ma non è splash Sì, sì, sì È splash Raga Ok Ci spostiamo l'invisibilità Tutti quanti appicccati Così siamo sicuri di prenderla tutti 3, 2, 1 Easy Che figata, raga Tiene invisibile Ma l'armatore è figata Sti cazzi, sti cazzi Non sanno però chi siamo Eh beh, il che non penso Gli possa interessare Fede da Beh, oddio Sì, sì E il frutto Chi ha meno vita? O no? Aspettiamo Magari quando li vediamo Appena li vediamo Io lo mangio Vediamo Sì, intanto prendo Ok, non sparpagliamoci troppo Cerchiamo di stare abbastanza attaccati C'è una struttura là in fondo Oppure un meteorite Non lo so No, sono tutti i meteoriti Meteorite? Sì Occhio che più andiamo in campo aperto Più è difficile poi pararsi Esatto Mi attenti Oh, c'è gente davanti a me Davanti a me è sull'altra sinistra Alla giù in fondo Ho visto uno camminare e zompettare Dove, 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 dove È là davanti, guardate Lo sto guardando Bello, bello, bello Mi piace Non lo vedo Lo vedo ancora Là, eh no Non lo vedo più nemmeno io Stavo allì davanti però Andiamo verso i meteoriti Dici di pararci dentro un meteorite? Però l'ho visto da solo, raga Possiamo provare a vedere Eh, tipo le mani studatissime Cazzo Di solito questo è il momento in cui ci viene Tipo da fare pipì, no? Sì Meteoriti che fluttuano No Sto provando ad andare avanti Togli un attimo il disco Togli un attimo il disco Regà, però non vedo nessuno Aspetta La rimettiamo dopo il disco Non è ancora il momento Andiamo dritti per dritti qua, regà Rimaniamo sempre uniti Cioè l'importante è quello Quanto largo è la conca? Tantissimo È enorme Ripetendo un attimo le coordinate 35 Meno 236 Oh gente Minuzio Qui, venite qui Qui, venite qui Qui, qui, qui Qui, qui Saligi in fondo Tutti qua Tutti qua Ok, ok, ok Tutti qua Vieni qui Vai Ok Ok Andato verso sinistra Voglio andare a prendere? Volevo la velocità Ok Ah, la velocità pure, cavolo Senti Dio, mangio pure il frutto Vai Ok Ok, qua non c'è più nessuno Però stava qui Mi sembra che stava da solo Andiamo qua sulla sinistra Regà, l'ho visto qui Minuzio Eccolo Lo vedo Eccoli Signori Signori Che stanno qua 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 Lì dove sto io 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 Lì ho preso Soltato anch'io Scambio colpi Lo lasciamo? Guardami Guardami Ciao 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 Li vedo Cavolo No no Ci sono i nemlers Ci sono i nemlers Di dietro Cavolo Sciottato Dietro dietro ragazzi Ho cercato Ho cercato un colpo Io lo so Faccio contro Ancora due Arrivo Aiuto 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 Cazzo Mi ha preso Mamma mia Che liscio Sono dietro Un minuto Preso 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 Io ho finito i proiettili Sciottato Sì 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 Vai GG Aveva mele Aveva mele Ora qualcosa Io voglio prendere i proiettili Allora Proiettili Corazza in nederite Il signor Mignuzzo Vai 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 Io non ho quasi nulla in diamante Se avete qualcosina in diamante da passarmi Il posto della corazza Del Vieni Ho gli stivali Mi prendo Ah Ce l'ho già Le stivali Ce l'ho già Avete una pettorina in diamante O una roba simile Ho un pezzo in diamante Ok Nessun problema Ho due diamanti Se vuoi No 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 Easy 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 Aveva oro Per caso C'è una squadra In nederite Però una nostra è meglio No oro non lo aveva Niente nederite Ok Gofumboot attivato Niente Ok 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 Ho due Certi legnate Porca vacca Ok allora Sono ancora tantissimi ragazzi Sono ancora tantissimi Però c'è un problema Io ho due cuori e mezzo Abbiamo qualche altro frutto Io ho otto cuori Io ho un frutto Ancora utilizzabile Ma gli altri stanno ancora lì Raga C'è flame C'è flame Guarda davanti Guarda davanti Non lo vedo più Eccolo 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 Cerchiamolo C'è capro Dov'è Se mi toccano Penso di morire Piuttosto allora Resto un attimino indietro Non è problema Volevo prendere le frecce Volevo vedere dove stavano Dove sono andati Volevo mettere pieno di merda Via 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 ragazzi Via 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 Putta via questo Putta via Questo Momentane La cosa della musica Al sottofondo Raga è pazzesca Paparaparap Ma che modiamo Ciao Minuzzo Ciao Minuzzo Ciao Minuzzo Ciao Bomberissimo Oh gggg Comunque veramente Io Buono Io gli ho dato 4 caracchi Raga che penso Non lo so Se ricorda tutta la vita Proteggiamo l'aria Raga Facciamo gli sboroni Secondo me È che qua Cioè siamo un po' troppo aperti Ok Abbiamo Ragazzi Un'una scossa da dietro Pezzi Pezzi in diamante Scudo Che cazzo è? Ma dove? Capelli bianchi a Watson Sì sì Dove? Lo vedo Lo vedo Altro oro Dove ha creato Ha creato questa specie Di pilastrino orizzontale Concentrati raga Concentrati Non abbiamo più invisibilità Vero? Non lo vedo nemmeno io Raga Questi qua ci fanno Un giro sicuro Vogliamo farci Un mini muro o no? Eh io Un muretto così L'ho fatto Non so se ha senso Farlo di più Però dai Nel caso Nel dubbio Occhio non Non barricchiamoci dentro Però eh Perché potrebbe essere Un po' da dietro Qua dalla fornace È una mini uscita Chiaro Sette Sette Piovono frecce raga Sparano Dove dove dove? Est Da quest'altra parte Da est Da est Sono in nameless Sicuro Ok Est vedo Raga ci serve solamente Un lingotto considerato Otto ne servono Vero? Ho due lingotti Ho due lingotti Se vuoi Minchia dammi lì Ragazzo Dove fare Cioè Fate il coso Qui Sono qua Sono qua Ho il frutti Se volete Come se fanno Fali in pot Che non mi ricordo Passate tutto Così c'è una nove Nove cosi Ok Quanti ne avete Vuoi trastrasolando Da frame? Oltre cinque pepite Io ne ho otto Di pepite Aspetta Te ne passo E ho anche Un altro lingotto Vai Ci sono otto Poi Di oro Dentro Ok Roger Dai Ti ho otto Un frutto La bocchina Ok Uno Mi ha dato Zoraffato Dai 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 Inche sono a 42 minuti Di registrazione Però Ok GGG Comunque Ho ucciso Miuzzo E Voi avete ucciso qualcuno? No Ok Allora Abbiamo Vabbè Panix Tu sei con noi Bisunto È da far fuori Non mi ispira per niente Alla cosa che c'eva Delle pressure Secondo me Bisunto E Matt E Gabbro Sono insieme Poi ci sono Watsu Chiara Oddio Aspetta Proteggiamo qua Che cazzo Cazzo Una miseria Guardate che chiedo Allora Siamo al centro Ragazzi Provo a uscire Più o meno Ah sei qui LOL Ok Va bene se stiamo qui Oppure se Dobbiamo spostarci Sì sì Abbiamo meteoriti Di là c'è qualcuno Perché se spara meteoriti Vuol dire che là c'è qualcuno Palese Oddio Mi sono abbastanza sicuro Chi vorrei andare a fare Tipo un'escursione Per capire dove stanno Però sparano pure qua Cioè Prima quando C'è gente qua sotto Regà Stanno Sotto terra Bisunto Chiara E Black Stanno qua davanti a noi Ok quindi I nameless Bisolutamente sono qui sotto Sì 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 Fanno le talpe Va bene come faceva Flame Ok easy Ci mettiamo la lava raga C'è la lava Minchia minchia davvero Bravo C'è la lava Sì Allora vediamo un attimo dove Ok stanno fermi là Li vedete i name? No Però mi fido Io sì Io sì Io li vedo Ok tienimi d'occhio Fica però effettivamente loro Cioè Ci possono sbucare da sotto i piedi Non ce li aspettiamo neanche Perché hanno È per quello che io voglio trovare Le name tag Ragazzi ho trovato il loro Ho trovato il loro tunnel Occhio Stai attento Sì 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 Ricordati che se metti la TNT Non riesce a scappare Sei morto per te Ho sentito livellare qualcuno Ho sentito livellare Ah no ero io Sono scappati Mesa regà Perché io sto nel loro tunnel Ok È là in fondo Tutto quanto costruito Con blocchi chiari I blocchi scuri misti È alto Una decina di blocchi Vedete il mio Nel mio Dice dell'oro Ho trovato un diamante con fortuna 1 Occhio occhio Hanno fatto il coso Per evitare le frecce dall'alto Occhio Ti ha preso mente Attenzione Le frecce si possono raccogliere Sì O no Dove stanno raga Dove le avete viste C'è una specie di Bitorzolo Di blocchi Con tipo una Una piattaformina sopra Il fatto è che adesso Sanno anche chi è Che hanno davanti Quindi non ha neanche senso Prendersi l'invisibilità Anche avendola Almeno che non giriamo Approfittando dei meteoriti Eccoli L'ho visti raga Venite qua da me Sì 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 L'ho visti L'ho visti L'ho visti Perfetto bravo Ok Eccoli Vedo me Mamma mia Mi stanno lisciando tantissimo Cazzo no Però non voglio spaccare le frecce È veramente Sono veramente risicate Qualcuno vuole una pettorina in ferro Progettare il protection 1 Sino Vai La tua Li dobbiamo attirare fuori Il fatto è che non sappiamo Quanti sono lì dentro Secondo me sono in quattro Sono Un gatto Cazzo Cazzo c'è quel gatto Mi ha fatto cagare in mano Allora Ok Stanno sotto da me Stanno sotto con me raga Roger No cazzo Sai cosa non l'abbiamo preso? Il jukebox Aspetta aspetta Vado a riprenderlo Ma no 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 Il jukebox lo voglio Aspetta Mi farò ammazzare Aiuto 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 Signori Aiuto Lì soldi soldi Lo voglio il jukebox Ma porca troia Hai visto un po' di merda Ok nessun problema zio GG Tranquilla Riccardo Cazzo Mi ha chiuso GG GG Mi ha rotto la DMT Non sono riuscito a farla Velocemente Cazzo Nessun problema Nessun problema Hai fatto danno? Eh sì qualcosa Ma praticamente pochissimo Cioè quasi meno Ok Faccio un po' di ferro Ma faccio un po' di proiettile Roger Serve dal degno Qua sopra Qua sopra Qua sotto Qua sotto Qua sotto Qua sotto Qua sotto Qua davanti Qui dove ho messo il blocco Qua bianco Roger Sono proprio qua Sento da spaccare Sì sì Sono qua sotto Sono qua sotto ragazzi Qua da me Qua da me Eh Avete la lava Avete la lava Sì Ciao È qui È qui È qui da me Metto la lava eh Così Andrà Ottimo Qua Qua forse No Hanno spaccato loro Nel chilling Nel chilling Mettiamo la lava Sono fottuti Sono fottuti Ce l'abbiamo in pugno Ragazzi qua Sotto di me Hanno tolto la lava Hanno tolto la lava Lava dove sono? No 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 La sto volentamente mettendo io A intervalli Ok In modo che non possono toglierla Ok Deve per forza scorrere Ok allora aspetta Metto loro nella shulker I lapis Rompetela Qua ragazzi fuori Dietro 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 Dal metodo dietro Sono usciti tutti Preso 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 Grande Aiaia Dietro dietro ragazzi Che è killato Che è killato Che è killato Dietro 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 Bisunto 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 dietro Cazzo sono C'ho mezzo cuore C'ho mezzo cuore Dove cazzo è? Vaffanculo Vaffanculo C'ho mezzo cuore Via via Ripariamo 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 Dove sei? Dove sei? Dove sei? Dove sei? Dove sei? Tesla è morto No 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 Cazzo Ok No Perfetto Dove sei? Perfetto Perfetto Dove sei? C'ho mezzo cuore Ho uno start di proiett... Dove sei? Sto a combattere le contromette Armature in eterite Armature in eterite Buono, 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 buono. Dove sei? Le andiamo a dare una mano. A bordo... non lo so. Mi sono allontanato un pochino. Verso dove, verso dove? Non lo so, aspetta, sto premuto lo scudo, aspetta, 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 aspetta. Non posso fare niente adesso. Cazzo! Dove, dove sei, dove sei? Ho bisogno di un frutto. Con un colpo mi uccide, ragà. Non ti vediamo. Sono verso la spada con sharpness. Sono verso west e sud. Non ne sono sicuro però di sud, però di west sì, all'angolo. Ok, dai. Arrivo, arrivo, arrivo. Aiuto, raga, aiuto, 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 aiuto. Arriviamo, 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 arriviamo. Allora, provo a venire. Ho bisogno di un frutto, cazzo. Venite qua, vi prego, vi prego, vi prego, vi prego, raga. Arrivo, arrivo, ho una spada. Ucciso, ucciso! G, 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 g. Venite. Ho una spada in teria vita e shot nessuno. E ho tanto oro, tanto oro. Guardate fuori se li vedete. Se avete tab, vedete quanto ritenano gli altri. C'è Flame che fulvita. Take your look in mezzo cuore. Cazzo, serve un frutto e ti faccio la mela d'oro. Cavolo, cavolo. Tu adesso non ce l'hai un frutto? Protection 1 No, aspetta Qua dentro non c'era nessi loot Ok No, cazzo I panni sono incantati Mi serve un frutto, ragazzi C'ho due quarie e mezzo Ora posso provare a raggiungere la vostra base Guarda Sto provando a vedere se c'è qualcosa Vi raggiungo, vi raggiungo, vi raggiungo Vi vedo la base Questa è la base No, siamo un po' più in là Cazzo Aspetta, forse ti vedo Ti vedo Andate alla base Andate alla base Andate alla base No, aspetta Ci sono due pezzi in eterite qua Magari se me li prende Raga, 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 arrivano Dietro di me Dietro di me Dietro di me Aiuto Aiuto, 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 aiuto Visti, visti Non posso farmi toccare Shotato Io ho mezzo cuore Oh, sinistra, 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 sinistra Ho visto Preso, preso, preso Mi seguono C'è capro dietro Capro con pistola Occhio Vi vedo Attenzione, attenzione sul confine Cazzo, sono full vita, si stronzi Uno di vita Ragazzi, non vedo più Ok, vi vedo Occhio, tenetevi d'occhio, quegli stronzi Sono usciti Sono usciti Visti Eccoli là Stanno dietro la nostra base Visti Occhio, non spercare i colpi, raga Ok, gli ho preso uno Ho preso uno Arriva qualcuno dal lato Arriva qualcuno dal lato Destra, sinistra Oh, destra, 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 destra C'è, girano, raga Colpito Ho preso Anch'io Si sposta Destra, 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 destra Destra, destra, ancora destra Sta busciando, sta busciando Oh, arriva Watsu Oh, cazzo No, scusa, Sino Porca puttana Porca puttana, scusa C'è Gabro C'è Gabro Che si è tippato con la hand Scusa, zio Porca Eva Gigi Gigi, scusa No, uomo Ok, ho visto Gabro Mi ha preso Un cuore e mezzo Mi frecciono Eh, zio Potrei essere fottuto Sì, sono fottuto Vabbè Vabbè Gigi, raga Gigi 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 Ottima Peccato Vabbè, dai Che demo fa, no Capito Guarda che fierezza Come sale fiero Io non vedo niente No, devi cliccare Che fierezza Che fierezza Che fierezza Che fierezza Che fierezza Nel video finale Faccio parte del video finale Che fierezza Sei morto Viamo un po' Sono morto Ah, è vero, non ci sono Perché sono Cioè, mi metterebbe Perché solo due Non vale Volevo essere c'entrino Eh, sono sopravvissuto loro due No, vai Vi prego Mettetemi Vi supplico Ci voglio essere Il fantasmino Non lo vedi? Vai, a fantasmino Vai, mettetemi a fantasmino Si la portano a casa E si torna a casa Eh, signori Vabbè, gg raga Gg Grandi raga Gg, gg, gg Che figa La molto più bella è stata quella di pianta Non sono morto in vano Gg, ragazzi Gg, ragazzi Gg, ragazzi